Il gruppo dei brasiliani, ancora il mobilissimo, Socrates ad avere la palla, Falcao, Sigo, Falcao, Socrates, verso Leandro, Serginio, Eder, Serginio, Falcao, Socrates, Falcao, Junior, Oscar Kelacca, Sigo, Colpo di testa di Oscar, Socrates, Falcao, Sigo, fermato da Gentiti, Conti, passaggio indietro di Conti, serve Sigo, Sono stanchi gli azzurri, c'è qualche errore di troppo in questo finale del primo tempo. C'è resto, Sigo, Falcao. Il pallo su Zico l'ha commesso Caprini, calcio di punizione ancora per il Brasile. Antonioni. Triangolo con Rossi, l'apertura verso Riali che non aveva seguito l'azione dei due compagni, ma parte il Brasile con Falcao. Junior. Fallo di Gentile su Zico. Punizione in favore del Brasile. Chiarezzo, Oscar, Eder, Luisigno. Anticipo di Gentile, che poi protesta e viene ammonito. Ammonizione di Gentile per protesta. Ognuno pensava la palla fosse diretta all'altro. Inseguono il pallone, fallo laterale. Le messe in gioco è stata di Leandro. Amanta, Socrates. Zico. E il pareggio. Pareggio di... ...